Il presidente della regione Renzo Tondo ha inaugurato a Nimis il nuovo stabilimento della Sire, azienda del gruppo Halifax specializzata nella produzione di strumenti di analisi microbiologica esportati in tutto il mondo. Auspico, ha detto Tondo, ricordando l'assunzione di 50 nuovi addetti tra diplomati e laureati in ingegneria e microbiologia, non solo un presente significativo ma anche un futuro importante, evidenziando la scelta di ampliare la struttura a Nimis, piccola località della Pedemontana, a conferma che il Friuli Venezia Giulia è attrattivo anche nelle sue aree meno centrali. Sono stato qui 3 anni fa e i passi fatti con la creazione di questa moderna struttura sono notevoli. Avere sul nostro territorio aziende che nascono, creano sviluppo, fatturato e posti di lavoro restando legate al nostro territorio è importante in un momento ancora difficile, anche se in un breve periodo ho inaugurato 4 nuove aziende attive in diversi comparti produttivi. Ricorda Tondo, insieme ai vertici dell'azienda, l'impegno della Regione nel sostenere, forse più di altre amministrazioni regionali, l'innovazione in tutte le sue forme, perché la competitività del nostro sistema produttivo può rafforzarsi solo se offriamo continuamente qualcosa di nuovo. E questa è un'azienda che innova, fa alta formazione, ha laboratori di ricerca, deposita brevetti ed esporta più del 50% della sua produzione in 97 paesi diversi. E tutto ciò, ha concluso il Presidente, per il Friuli Venezia Giulia è significativo perché il nostro futuro si basa sull'export di qualità e sull'innovazione collegata a ricerca e sviluppo. È significativo che nel cuore della Pedemontana del Friuli Venezia Giulia, in un centro anche non particolarmente grande, un'azienda innovativa come questa abbia deciso di investire, creando un capannone nuovo di zecca, anzi ampliando uno precedente da 700 a 4.000 metri quadri e dando 50 posti di lavoro a giovani laureati, diplomati, ingegneri, microbiologi. Insomma, una bella realtà che significa che il Friuli Venezia Giulia, anche nelle sue parti periferiche, ha un'attrattività importante.